Vi presentiamo l'adattamento radiofonico della Gita Vahini, con i commenti di Sri Satya Sai Baba, quarta parte. Riassunto delle puntate precedenti. Nelle prime parti di questo sceneggiato si è sviluppato il concetto fondamentale della Gita. Cosa significa la sadhana, ovvero la disciplina spirituale, per l'uomo che è sceso in questo karma kshetra, o corpo karmico, soggetto alla legge del karma, in cui deve combattere la battaglia della vita, meglio definita come battaglia del Kuru Kshetra, e dove egli ha dimenticato che non è qui per godere i frutti delle sue attività, ma deve solo svolgerle. Il suo unico compito è di osservarsi nel profondo, per comprendere se stesso e quindi Dio. Un percorso che conduce l'uomo dalle tenebre alla luce, grazie alle parole del Divino Maestro Krishna, che rivelatosi come tale al suo discepolo Arjuna, inizia l'insegnamento divino, detto il canto del beato. Nella prima parte del nostro sceneggiato si è illustrato tutto il significato della Gita, come capirla e il suo insegnamento. Dal primo capitolo abbiamo compreso il significato del dharma, o corretta azione. Arjuna sfoga tutto il suo sconforto per non sentirsi in grado di accettare il dovere che gli spetta, non comprendendone il vero significato. Krishna allora gli spiega il dharma più nobile, ovvero la resa totale, come comandamento di Dio. Nella seconda parte della Gita si parla della malattia di Arjuna e delle sue debolezze, la viltà, l'identificazione con il proprio corpo, ed è così che Krishna rivela la sua natura divina ed inizia l'insegnamento del Maestro Divino. Arjuna, di fronte a tanta saggezza, dichiara la sua ignoranza. Così si piega e lascia che Krishna diventi il Maestro ed egli il discepolo. Molti sono gli stadi mentali e sentimentali da cui passa Arjuna. Dallo sconforto alla tristezza, dal lamento alla disperazione, in cui chiede al suo maestro Krishna come può il suo profondo dilemma di non voler uccidere o essere ucciso trovare una soluzione quando egli aborrisce la violenza. Egli avrebbe dovuto andare contro i suoi stessi zii, cugini, i riveriti maestri, i suoi stessi parenti, gli amici più cari. Tutto ciò era contro i suoi principi, ma Krishna gli spiega la natura divina del principio dell'agire, dove il dilemma non consiste nell'uccidere o essere ucciso, bensì comprendere la differenza di vivere nel Dharma, corretta azione, o vivere nella Dharma, azione scorretta. Lui era un soldato, facente parte della casta degli Kshatriyas, e il suo dovere, o sua Dharma, era quello di combattere per la giustezza, quindi non stava a lui pensare ai frutti delle sue azioni, ma lasciare tali frutti al Signore stesso. Il principale dovere di uno kshatriya, militare, è essere dalla parte del Dharma e distruggere la Dharma. Considera quale enorme fortuna hai. Sul campo di battaglia ci sono validi nemici come Bhishma e gli altri. Lo stesso Bhishma, al fine di compiere il suo dovere di kshatriya, combatté in passato contro il proprio guru, il Bramino, che gli insegnò tutte le arti, il grande Paramashurama stesso. Ed ora tu, come un codardo, hai paura di prendere le armi contro tali coraggiosi. Uno kshatriya trova che il suo dovere è compiuto quando difende le cause del Dharma senza fare differenze. Questa è la via del progresso. Kshatam vuol dire Dunkam, pena. E lo kshatriya è colui che salva gli esseri dalla pena. Una fortuna come quella di condurre una guerra a favore del Dharma contro le forze della Dharma capita raramente all'uomo. Tu sei benedetto, perché come kshatriya puoi prendere parte a questa Dharma Yutta, guerra del Dharma.
cerca di immaginare quanti meriti acquisterai nel servire il mondo. La guerra che è stata intrapresa per stabilire la pace nel mondo, Shanti, la pace, o Sukya, l'abbondanza, è una guerra per il Dharma, dove la giustizia è destinata a vincere. E se in quest'ora ti comporti come un vigliacco, disonorerai i tuoi genitori, i tuoi fratelli e l'intera casta degli Kshatriya. Tu credi che sia un peccato entrare in guerra? Questo è il grande errore. Il peccato risiede invece nell'evitare l'opportunità di distruggere i malvagi e prolungare l'agonia dei virtuosi. Abbandonare il tuo Dharma ora significa correre il rischio di cadere nella perdizione. Attieniti con fermezza ad esso e non sarai toccato dal peccato. Abbi una mente ferma e non dare spazio né all'una né all'altra delle dualità del mondo. Ma Arjuna non ha ancora ben compreso cosa significhi essere illuminato. Ma Krishna, come si fa a identificare la persona illuminata che descrivi? Quello assorto nel divino? Per esempio, come parla, siede o si muove un tale individuo? Se lo sapessi, lotterei meglio per questo. Vecchio amico, dovresti sforzarti per diventare una persona simile. Costui è chiamato l'illuminato, uno stita pragna, letteralmente uno che è stabile nella saggezza. Questo è colui che abbandona tutti i desideri egoistici, le voglie e i tormenti del cuore. È colui che è soddisfatto del vero sé, Atma, e non vuole niente altro al di fuori del sé. Costui sa che la vera felicità si trova solo dentro. Questo è l'uomo o la donna la cui mente è imperturbabile nel dolore e nelle avversità, che non ha sete di piaceri ed è libero dalle 3 caratteristiche che maggiormente offuscano la mente, vale a dire gli attaccamenti, la paura e la rabbia. Tale uno è un illuminato, uno stita pragna. La persona che è distaccata, senza desideri, che non gioisce né si deprime di fronte alla buona o la cattiva sorte, tale persona, stabile nella sapienza sopra le turbolenze mondane, è quindi un illuminato. L'illuminato ha abilmente imparato a ritirare i sensi dalle attrazioni del mondo, proprio come la tartaruga ritira gli arti in modo naturale per proteggere se stessa. Questo è molto importante, Arjuna. Nel frattempo Sanjaya seguiva parola per parola il dialogo fra Krishna e Arjuna, riferendolo al suo re con la speranza che queste parole lo potessero illuminare, ma il vecchio re era focalizzato solo sull'effetto che queste potevano avere su Arjuna, augurandosi che desistesse nel suo intento di riavere il regno legittimamente suo. Krishna spiega al suo discepolo che quando la gente si ritira dai piaceri mondani, la conoscenza del divino cresce e questa provoca la voglia di svanire poco a poco. Ma è possibile che dentro possano essere ancora agganciati ai piaceri. Anche quelle menti che conoscono il percorso possono essere trascinate via dai sensi indisciplinati. Gran parte della propria disciplina spirituale deve quindi concentrarsi nel domare i sensi ribelli ed essere sempre vigile contro la perfidia dei sensi. La raffinatezza di un individuo o di una società si misura da come l'avidità e i desideri sono controllati. Gli illuminati sottomettono i loro sensi e li tengono sotto controllo, mantenendo le menti sempre tese a raggiungere l'obiettivo primario di unirsi a Dio. Essi prendono l'abitudine di sostituire le attrazioni dei sensi con i pensieri per il divino. Na punyam na papam na saukhyam. E Krishna proseguì. La spirale verso il basso, che porta alla propria rovina, consiste nel seguente processo: rimuginare o semplicemente pensare alle attrazioni mondane, le quali sviluppano attaccamento. Questa
causa confusione mentale e fa dimenticare le lezioni avute nell'esperienza passata. Dimenticando le lezioni passate, si oscura la ragione e si traduce in perdita di discriminazione tra verità e non verità, tra reale e non reale. Infine, perdendo la facoltà di discriminare, si perde di vista il solo vero scopo della vita: realizzare l'unione con la divinità che è dentro di noi. Ecco che, purtroppo, la stessa vita sarà sprecata. Ma quando ti puoi muovere nel mondo sensoriale che ti circonda ancora con un senso di attrazione, pur tuttavia essere libero sia dagli attaccamenti che dalle avversioni, allora la tranquillità si instaurerà nel cuore e sarai immerso nella pace e nella saggezza del sé interiore. La serenità, Arjuna, è dove finisce ogni dolore. Arjuna capisce che l'insegnamento del suo caro amico e ora maestro divino è qualcosa di sublime. Lo ascolta anche se i dubbi restano e si evincono sul suo volto. Questa saggezza atmica, conoscenza del vero sé, non è da tutti. Coloro con le menti agitate, non controllate, non possono nemmeno immaginare che l'Atma è presente dentro di loro. Senza tranquillità, dov'è la meditazione? Senza meditazione, dov'è la pace? Senza pace, dov'è la felicità? Aham bhojanam na bhojanam naiva bhojam. La mente vagante che si attacca agli oggetti dei sensi perde la sua discriminazione e va alla deriva, come una nave senza timone. Anche un piccolo soffio di vento la porta fuori dal tracciato del suo percorso di sicurezza. Coloro che usano tutte le loro forze per dominare i sensi, che hanno la mente costante e si liberano da attaccamenti e avversioni, sono il popolo della vera saggezza, sono gli illuminati. La gente mondana percepisce l'esistenza in modo diverso dalla gente spiritualmente saggia. È come la notte e il giorno. Quello che è serale per uno è diurno per l'altro. Ciò che le persone mondane sperimentano come reali, il corpo, gli scopi terreni, il piacere, il dolore, la malattia, le attrazioni sensoriali, gli illuminati le vedono come non reali e senza alcuna conseguenza. Ciò che l'illuminato conosce come reale, spirito, tranquillità e così via, il non illuminato le considera non vere e di nessun valore. L'acqua, dai molti fiumi, fluisce costantemente verso l'oceano, ma l'oceano non trabocca mai. In modo analogo i desideri e gli attaccamenti fluiscono costantemente nella mente dell'illuminato, ma lui, o lei come l'oceano nella sua profondità, è totalmente fermo e mai disturbato. Per accedere a questo stato di pace assoluta, Arjuna, si deve essere privi di ego, il senso di io e mio, e vivere privi di desiderio. Bisogna dimenticare il desiderio. Questo è lo stato inalterabile, fermo, dell'illuminato, dello Stita Prajna, colui che è fermamente unito a Dio. Una volta raggiunto questo stato, costui non cadrà più nella delusione. Inoltre, la persona in tale stato, all'istante della sua morte, si unirà al divino, diventando uno con il divino. E questo, Arjuna, come ho già detto, è il vero scopo della vita. Così dicendo, Krishna iniziò a parlargli della scienza dell'Atma e dell'Anatma e della disciplina che permette di discernere fra le due. L'uomo realizzato, Atma Gyani,
non è legato dai risultati del karma. Solo coloro che agiscono senza la coscienza dell'Atma lo sono. Il loro sé reale non è affetto da quello che fanno, sentono o pensano. Lo Ghyani è come la persona che ha imparato a nuotare e che può con sicurezza attraversare il mare delle attività del mondo. Se non sai nuotare e sei costretto a gettarti nel mare, le acque ti sommergeranno e la morte sarà sicura. Questo spiega perché Krishna espose ad Arjuna la scienza chiave dell'Atmajnana, la conoscenza dell'Atma. L'Atma non uccide né muore, e coloro che credono che essa uccide o muore non conoscono la sua natura. L'Atma di Arjuna non uccide. L'Atma di Bhishma o Drona non muore. L'Atma di Krishna non incita alla guerra. Queste sono solo fasi del processo duale causa-conseguenza. L'Atma non può essere la causa o la conseguenza del karma. Essa è nirvikara, incapace di cambiamento. Dal 31esimo sloka di questo capitolo, Krishna ha parlato di questo Swadharma Niskta, o Dharma personale di Arjuna, in 8 slokas. Questo è denominato lo yoga dell'intelletto. Nakato Sadanandarupam Advaitam Sadanandarupam Advaitam Satyam Sivam Sundaram. L'individuo dovrebbe intraprendere ogni attività con mente equilibrata, nel mezzo del bene come del male, nella fortuna come nella sfortuna. Questo fu il consiglio di Krishna nel 37esimo sloka. Il 39esimo è uno sloka di transizione. Krishna, dopo aver detto Esha Tebi Itaha Samkhya, ti ho descritto gli argomenti del Samkhya, disse che avrebbe iniziato l'insegnamento del Yoga Buddhi, o Buddhi Yoga, e gli chiese di ascoltarlo con attenzione. Quando il desiderio di ottenere i frutti dell'azione è eliminato con piena coscienza dell'intelletto, allora l'azione diviene ciò che Krishna chiama Buddhi Yogam. L'intelletto deve prima essere purificato ed allenato, altrimenti è impossibile disfarsi dagli attaccamenti ai frutti delle azioni e continuare a fare cose con dedizione secondo il proprio dovere. Un tale intelletto purificato è chiamato Yoga Buddhi. Coltivalo, disse Krishna ad Arjuna, e poi liberati dal legame del karma. A dire il vero, tu sei in realtà al di sopra ed al di là del karma. Mi dirai che forse preferisci non compiere l'azione piuttosto che praticare la difficile disciplina di rinunciare ai frutti. Ma questo è impossibile. Il karma è inevitabile, qualche azione deve essere fatta. Neanche per un istante uno è libero dal karma. Dice Krishna nel 3° capitolo della Gita. Manasu malinyamula mattu vetti Manasu malinyamula mattu vetti. L'azione senza il desiderio del risultato. Arjuna, ogni karma, azione, ha un inizio ed una fine. Ma il Nishkama Karma, il karma senza desiderio, non è così. Questa è la differenza fra i due. Quando il karma è fatto in vista dei risultati, si deve soffrire la perdita, la pena ed anche la punizione, mentre il Nishkama Karma ti libera da tutto questo. Desidera i frutti del karma e dovrai nascere di nuovo, preso da quel desiderio. Abbandonalo e sarai libero dal flusso. La pratica di questo tipo di rinuncia fa terminare lo stato di vincolo. La cosa più importante è essere fermi sullo scopo, karma, e non sui frutti di esso, karma pala. Il desiderio per i frutti dei propri atti è una caratteristica del Rajoguna. Forse preferiresti rimanere inattivo? Ebbene, quella è una caratteristica del Tamoguna, che è peggio della precedente. Il Signore ha dato 4 ordini:
Il primo è fare e gli altri 3 sono di non fare. Il primo insiste sulla coltivazione della forza e gli altri richiedono di evitare la debolezza. Naturalmente non è solo Arjuna che ebbe quel consiglio, l'intera umanità lo ebbe. Arjuna era solo un rappresentante del genere umano. Gli studenti devono imparare per prima cosa che la Gita è destinata a tutti i ricercatori. La Gita è per gli esseri umani. Un altro punto che deve essere sottolineato ed è questo. La Gita si indirizza all'uomo e non agli uccelli o agli dei o devatas. L'uomo compie atti spinto dal desiderio per i frutti e se l'atto non produce frutti, egli preferisce non compierlo. Profitto, guadagno, ricompensa, risultato, questo è quello che l'uomo cerca. Ma questa regola non si applica a coloro che prendono la Gita nelle loro mani per bere il nettare del messaggio del Signore. Non tutti desiderano il nettare, ma se voi lo volete, è ovvio che aspirate alla gioia eterna, alla liberazione eterna. Allora dovete pagare il prezzo. Abbandonare il desiderio per il frutto dell'azione e dedicare ogni cosa ai piedi del Signore. Ed eccoci ora al 5° capitolo. Agire e negare le conseguenze. Se mirate ai frutti delle vostre azioni, sarete soggetti alla paura, all'ansietà, all'inquietudine. Vi chiederete, se i frutti devono essere abbandonati, com'è possibile vivere? Perché questa debolezza? Perché questa paura? Colui che ha promesso Yogashemam Vahayaham si prenderà certamente cura di tutto. Egli vi darà l'occorrente ed i mezzi. Dovete valutare se è più importante una vita felice oppure la liberazione dal ciclo vita-morte. Il vivere felice è di breve durata. La gioia della liberazione è eterna. Su questo punto molti commentatori hanno dibattuto e scritto differentemente. Molti hanno detto che abbandonare i frutti o pala è consigliato perché non esiste il diritto né l'autorità per il facente di desiderare il frutto. Questo è un grosso errore. Il Signore ha detto nella Gita: rifiuta i frutti, ma palesu. Ma le azioni producono risultati e colui che le compie non dovrebbe desiderarli o agire per essi. Se l'intenzione di Krishna fosse di dire che il facente non ha nessun diritto ai frutti, avrebbe detto niente frutti, na palesu, na sta per negazione. Pertanto se desistete dal karma, trasgredite il comando del Signore e ciò sarebbe un serio errore. Quando l'uomo ha il diritto di intraprendere l'attività, karma ha anche il diritto ai frutti. Nessuno può negare o rifiutare tale diritto, ma colui che compie l'attività può rifiutare di essere affetto dal risultato di quell'attività, sia essa favorevole o sfavorevole. La Gita indica la via. Fate e negate le conseguenze. Il desiderio per il risultato delle vostre azioni è un segno di Rajo Guna. Abbandonare l'azione perché non potete beneficiare dei frutti è segno di Tamoguna. Intraprendere un'attività conoscendo che seguirà un risultato e non essere ad esso attaccato e con esso coinvolto, questo è segno di Sattvaguna. Ricordate i 3 livelli di Tamas, Raja e Sattva? Il karma yogi che ha imparato questo segreto del karma combinato con Palatyaga dovrebbe possedere Samabuddhi più che Sanghabuddhi. Sanghabuddhi significa un intelletto che lo trascina nei legami e negli attaccamenti. Questo karma è mio, i suoi risultati sono dovuti ai miei sforzi. Io sono la persona che ne ha il diritto. Tali sono i pensieri che legano il facente.
Krishna consigliò di andare al di là della posizione del Sangha Buddhi e dichiarò che Samatvam è lo yoga genuino. La natura del realizzato, Stita Prajna. Nel secondo e terzo capitolo, Krishna ha messo in chiaro 4 punti principali. Il principio della resa totale, o Saranagati, l'insegnamento, Samkhya, l'attitudine, Yoga, e la natura dello Stita Prajna. Abbiamo parlato dei primi 3, ed ora veniamo al quarto aspetto. Krishna insegnò ad Arjuna la natura e le caratteristiche dello Stita Prajna. Arjuna allora pregò Keshava, lo stesso Krishna, quale uccisore del demone Keshi, distruttore del male. E quando questo appellativo fu pronunciato, Krishna sorrise, perché sapeva che Arjuna aveva capito la sua divinità. Ebbene, cosa vuol dire Keshava? Vuol dire colui che è Brahma, Shiva e Vishnu, la Trimurti. Per grazia di Krishna, Arjuna raggiunse lo stadio della realizzazione. Quando Arjuna pregò Keshava affinché gli spiegasse le vere caratteristiche dello Stita Prajna, egli rispose: O Partha, figlio di Prita, o Kunti, tua madre, costui sarà libero da tutti i desideri e stabile nella conoscenza e nella consapevolezza dell'Atma. La natura della mente e come pulirla. Vi sono 2 processi per raggiungere quello stadio, uno positivo e l'altro negativo. Abbandonare tutte le cause del desiderio nella mente è il processo negativo. Impiantare la gioia, sempre presente in essa, è il processo positivo. Il primo è rimuovere tutti i semi dell'orrore e del male nella mente. Il processo positivo è invece far crescere nel campo così pulito la messe dell'attaccamento a Dio. La coltivazione della messe che occorre è il positivo. Strappare le erbacce è il negativo. I piaceri dei sensi ottenibili dal mondo degli oggetti è l'erbaccia. La messe è l'attaccamento a Dio. La mente è un intreccio di desideri e fino a quando le radici non sono strappate non vi è speranza di distruggerla. Essa è anche un grande ostacolo sul cammino del progresso spirituale. Quando i fili che compongono il tessuto sono tolti, uno per uno, che cosa rimane del tessuto? Niente. La mente è fatta di trama ed ordito di desideri. Quando la mente sparisce, lo Stita Prajna è costruito. Dobbiamo controllare il desiderio. Pertanto, la prima cosa da sconfiggere è Kaama, il desiderio. Per esso non occorre ingaggiare una grande guerra, né è necessario adularlo per persuaderlo a sparire. Il desiderio non sparirà per paura della guerra o perché è affascinato dalle parole. I desideri sono obiettivi, essi appartengono alla categoria del visto. Quando si instaura la convinzione che io sono il vedente e non il visto, lo Stita Prajna si libera dall'attaccamento e per mezzo di ciò sconfigge il desiderio. Dovete osservare il lavoro della mente dal di fuori e non esserne coinvolti. Questo è il significato di disciplina. La facoltà della mente è come una potente corrente elettrica. Essa deve essere osservata ad una certa distanza e non toccata. Toccatela e vi ridurrà in cenere. Allo stesso modo il contatto e l'attaccamento danno opportunità alla mente di rovinarvi. Più lontano state da essi, meglio sarà. Dovete usare la mente nei migliori dei modi, utilizzando metodi sperimentati nel vostro interesse. La beatitudine nella quale lo Stita Prajna è immerso non nasce dagli oggetti esterni, né ha bisogno di loro. L'Ananda è in tutti come parte della propria vera natura. Coloro che hanno una coscienza pura trovano la beatitudine più elevata della realizzazione della loro propria realtà, l'Atma. Quella gioia è swasampadhyam, autoguadagnata, è un'esperienza individuale e dato che Arjuna non la conosce, Krishna dovette chiarire in semplici termini il problema del 56esimo e 58esimo slokas. La gioia e il dolore si possono incontrare sotto 3 forme: adi atmica, adibhotika, adidaivika. È risaputo che i peccati portano come risultato il dolore, mentre le buone azioni portano gioia come ricompensa. Ma lo Stita Prajna non conosce né pena né gioia. Egli non rigetta l'una ed accetta l'altra,
Non si ritrae di fronte alla pena e non corre dietro al piacere. Solo gli ignoranti dell'Atma esultano o si abbattono quando sono presi dalla gioia o dal dolore. Lo Sktita Prajna sarà sempre assorto in Manana o nella contemplazione e nella meditazione sui testi sacri. Egli è chiamato il Muni. Il suo intelletto è fermo perché i sensi non lo tormentano. Una cosa deve essere qui capita. La conquista dei sensi è essenziale per la sadhana, ma non è tutto. Fino a quando il mondo oggettivo continua ad attrarre la mente, non è possibile dichiarare completo successo. Per questo Krishna disse ad Arjuna: Arjuna, diventa il maestro dei tuoi sensi e non avrai paura, perché essi diverranno serpenti senza il dente velenoso. Ma fino a quando pensieri ed impulsi ti conducono verso l'esterno, vi è ancora pericolo. Il desiderio non ha limiti e non potrà mai essere saziato. Insieme al controllo dei sensi, ti dovrebbe anche controllare la mente. Questo è il segno di uno Shtita Prajna e non quello del Gata Prajna, l'individuo non saggio e non stabile. Dove va un tale individuo? Verso la perdizione e niente altro. La strada più alta, il più elevato stadio, è quello dello Shtita Prajna. Dei due controlli menzionati, quello della mente è sufficiente. Se la mente non ha nessun attaccamento agli oggetti, i sensi non sanno dove aggrapparsi e periscono per inazione. L'amore e l'odio, entrambi moriranno di fame ed i legami con il mondo saranno tagliati. Come possono la pena e la gioia influenzare chi è benedetto dalla consapevolezza dell'Atma? Come le stelle spariscono alla vista quando sorge il sole, così il sole della conoscenza, Ognana, fa svanire dolore, agitazione, ignoranza. L'uomo ha 3 principali strumenti: la mente, l'intelletto ed i sensi. Quando tutti e 3 lavorano all'unisono e cooperano, avviene l'immersione nel flusso dell'esistenza o la liberazione con la conoscenza dell'Atma. Ci troviamo verso la fine del 5° capitolo. Chiudete gli occhi e immaginate questo campo di battaglia dove le 2 fazioni, i Kauravas da un lato e i Pandavas dall'altro, attendono il via per la battaglia. Nel mezzo, sul magnifico cocchio di guerra di Arjuna, ci sono Arjuna e Krishna. E lì che avvengono tutti i dubbi, le paure, le ansie che Arjuna riferisce a Krishna, chiedendo spiegazioni perché, come mai, lui che era un grande eroe, che ha combattuto battaglie indicibili, oggi si trova quasi inerte, le sue mani tremano, le sue gambe si piegano. Ed è lì che avvengono tutte le risposte di Krishna ad Arjuna, ma sono anche le domande che l'uomo rivolge a Dio e le risposte che Dio dà all'uomo. Krishna sta spiegando ad Arjuna che quando la mente coopera con i sensi entra nel flusso chiamato samsara, mentre quando è subordinata all'intelletto ottiene la conoscenza dell'Atma. L'intelletto deve decidere e la mente obbedire ed eseguire la decisione. Questa è la giusta procedura. Gli indriyas o sensi devono essere completamente distrutti. Questo è il segno dello Shtita Prajna. Pertanto, quando tutti gli esseri stanno sperimentando la notte, lo Shtita Prajna è sveglio. Quando tutti gli esseri sono svegli, lo Shtita Prajna dorme. Il significato letterale di ciò è che quello che è notte per uno è giorno per l'altro, ma sembrerebbe un assurdo. Vorrebbe dire che lo Shtita Prajna è una persona che dorme di giorno ed è sveglia di notte. L'intimo significato di questa dichiarazione è molto più profondo. Gli uomini normali sono vigili negli affari che concernono i loro sensi,
la vigilanza per loro e la cura che essi mettono nel perseguire gli scopi mondani. Ma lo Sthitaprajna non è coinvolto in queste cose. Egli, per così dire, dorme. Il cieco re Dhritarashtra, che seguiva dal racconto di Sanjaya quanto Krishna diceva ad Arjuna, sperava in cuor suo che le perle di saggezza del maestro potessero non essere così incisive e seguiva con apprensione quanto stava accadendo nel campo di battaglia, dove Arjuna e Krishna, fermi sul carro, trainato da cavalli bianchi, temporeggiavano prima della battaglia. Allora chiese al suo ministro e consigliere Sanjaya: Cosa significa dormire? Significa la felicità che risulta dall'inattività dei sensi. E la vigilanza? Vuol dire seguire i sensi e soddisfarli. Quando l'uomo normale persegue le richieste dei sensi, lo Sthitaprajna dorme. Questo può essere detto anche in altre parole: dimentica l'Atma Sthiti e ricadi nel Dea Sthiti. Dallo stadio della consapevolezza dell'Atma cadi a quella del corpo. Questo è ciò che accade all'uomo normale. Egli dorme nello stadio dell'Atma ed è sveglio nello stadio del corpo. Per lo Sthitaprajna è differente. Egli dorme nella coscienza del corpo ed è consapevole di quella dell'Atma. Egli non si sveglia neanche per sbaglio nel mondo sensoriale, il mondo nel quale l'uomo ordinario è così vigile. Questo è il significato vero. Se si seguisse il significato letterale dello Sthitaprajna, potrebbe sembrare un ladro o una guardia che dorme di giorno ed è sveglia di notte. Solo coloro che hanno abbandonato ogni traccia di desiderio e sono diventati meri strumenti possono acquisire la pace. Krishna sta concludendo enfaticamente il discorso con la frase Kama na Tyaga, abbandona il desiderio. All'uomo afflitto sul campo di battaglia della vita, disorientato dalle attrazioni e dalle distrazioni, non sapendo dove girarsi e quale strada prendere, Madhava, Dio, insegnò questo Samkhya Yoga. Gli altri capitoli sono commentari al suo insegnamento, dove Krishna disse: Arjuna, preparati ad abbandonare la mente per immergerti nel tuo proprio sé. Distogli la mente dai 5 elementi: Sabda, Ropa, Rasa, Gandha, Sparsa. Il suono, la forma, l'odorato, il gusto, il tatto. Diventa uno Sthitaprajna. Vi abbiamo trasmesso la quarta parte dell'adattamento radiofonico della Gita Vahini, commentata da Sri Satya Sai Baba. Personaggi e interpreti: Krishna, Gualtiero Scola; Arjuna, Gianni Cinelli; Sanjaya, Gabriele Ducrot; il re Dhritarashtra, Luca Catanzaro. Narratori: Luca Catanzaro, Isabella Santori, Rita Faraoni e Valeria Pandini. Adattamento radiofonico di Isabella Santori. Tecnico audio Mario Ghislandi. Regia di Isabella Santori.